Nico Mucci, vorrei tu fossi qui, vorrei tu fossi qui, con la tua calma dolcezza, qui dove il tramonto narra di occasioni perse e di cera sciolta alle candele e di canzoni dimenticate, qui dove più di metà della mia vita non ha visto i tuoi dubbi e le speranze e non condivise storie, chiamano il tuo nome nel silenzio, vorrei tu fossi qui, dove manca domani e oggi ai colori della noia che tu non conoscevi e dove non ti ho detto molte cose che conservava il cuore, che allora parlavano gli occhi e tutto sembrava semplice perché l'amore è complicato, solo nei suoi sinonimi e ignara del fuoco acceso la gente diventa complice, vorrei tu fossi qui, mentre il tuo mondo è altrove e aumenta la distanza, quando sui miei pensieri piove, quando la mela al primo morso perse le labbra e lente del primo dolce sorso fu testimone il vento. Poesia tratta dal libro Lettere mai spedite Aletti Editori